Grazie, un cordiale saluto a tutti e in particolare un sentito ringraziamento ai relatori che hanno dato la loro disponibilità a dare vita a questo convegno che, come allude il titolo, mira a spingere avanti, passiamo pure alla successiva, mira a spingere lo sguardo al di là delle dinamiche che hanno caratterizzato la nascita e lo sviluppo dell'attuale infezione da SARS-CoV-2, più noto come Covid-19, diventata poi pandemia, immaginando come e quanto essa potrà modificare i vari aspetti della nostra esistenza. Aspetti di natura psicologica, sociale, relazionale, in sostanza che includono tutti gli aspetti esistenziali, non solo del nostro popolo, ma di gran parte dell'umanità. Avanti. Infatti la grave, oltre che incontenibile, infezione virale che ha invaso il nostro paese e poi il mondo intero, non si è limitata solo a contagiare fisicamente, ma sta destabilizzando in modo ancora più profondo lo spirito e la mente di coloro che stanno vivendo questa tragica esperienza. Possiamo quindi immaginare per il prossimo futuro effetti che si rifletteranno sull'intero ambito esistenziale di gran parte dell'umanità, soprattutto di quei paesi che i processi di globalizzazione, come sostiene il pontefice nella sua enciclica Fratelli Tutti, con l'alibi di aprirsi al mondo, hanno massificato in una forzata ed esasperata interdipendenza sociale, culturale, economica, secondo un modello culturale unico che ha sconvolto i valori di riferimento tradizionali. Avanti. Sarà dunque importante verificare, come afferma il dottor Bruno Geraci nel documento interconfessionale piemontese. Il dottor Geraci, ex direttore dei servizi giornalisti della RAI di Torino, il quale dice: se la pandemia ci ha resi solo più guardinghi o anche più profondi, oppure se ci ha ulteriormente chiusi ai rapporti con gli altri o ci ha insegnato a misurarne il valore, a selezionarli, a tenerli da conto, se ci ha solo spaventati o ci ha aiutati a riflettere su quel che abbiamo fatto finora e su quelli che ci attende qui ed oltre. Avanti. Intanto questa esperienza induce alcune riflessioni che riguardano i complessi rapporti che esistono non solo sul piano delle relazioni fra gli uomini, ma anche dei rapporti tra l'uomo e la natura, che dell'uomo costituisce l'alveo vitale. Come ha ricordato il Monsignor Nosiglia recentemente, Papa Francesco dice che ci ricorda che Dio ha dato all'uomo la facoltà di governare il mondo in modo libero, ma soprattutto in modo responsabile. Tuttavia, la storia della vita ci ha più volte indicato che non di rado il potere dell'uomo sembra soccombere di fronte all'azione di forze infinitamente grandi della natura, così come di fronte allo scontro con forze infinitamente piccole. Avanti. Avanti. Più volte si è potuto constatare come lo strapotere delle forze naturali abbia potuto generare cataclismi con immani e terrificanti conseguenze, che hanno mutato la struttura del nostro pianeta, nonché il suo habitat ambientale e animale. Pensiamo ai dinosauri e alla loro scomparsa. Ma nell'arco della vita, non meno sconvolgenti si sono dimostrate le forze infinitamente piccole, come i diversi microrganismi, in particolare i virus, i quali non dispongono di vita autonoma, ma posseggono un impianto genetico che consente loro di parassitare
in modo indissolubile la vita animale, di proliferare in modo esponenziale, nonché di aggredire l'uomo fino a provocarne la dissoluzione in modo spietato e feroce. Va però sottolineato che questi conflitti profondi che si scatenano tra l'uomo e la natura sono per lo più causati da azioni e scelte attuate dall'uomo stesso. Avanti. L'intelligenza umana ha cercato di mettere in atto controffensive strategiche per tentare di neutralizzare le aggressioni da parte delle entità microscopiche, le quali però sono capaci di sfruttare tutte le possibilità iscritte strutturalmente nella loro natura e così tendono a sottrarsi ai tentativi di neutralizzazione da parte dell'uomo, per quanto inconsapevolmente, attraverso mutazioni della loro struttura genetica che ne facilitano la vita a continuare a proliferare, a perseguire il loro compito naturale, che consiste appunto nell'aggredire la vita animale, come appunto il caso del Covid-19, che si è dimostrato peraltro mostruosamente contagioso. Avanti. Ma anche un'altra profonda riflessione si impone riguardo ai comportamenti strategici che l'uomo ha da tempo messo in atto, sotto la spinta dei nuovi valori morali di riferimento che egli ha assunto. Nella realtà della civiltà attuale, nonostante continuino a esistere conflitti attuati con le armi tradizionali, come succede in parecchi territori del nostro mondo, tuttavia la posizione delle diverse organizzazioni umanitarie di controllo globale tende a stigmatizzare sostanzialmente l'uso delle armi e delle bombe convenzionali, cioè quelle che hanno caratterizzato le grandi guerre del secolo scorso, ma a sostituirle con altri mezzi di distruzione più raffinati e insidiosi. Avanti. Il mondo di oggi, anche con la smaniosa pretesa di creare ponti di collegamento fra gli uomini, con lo scopo perlomeno apparente di favorire un benessere globale, sociale, economico e culturale ed eliminare così le disuguaglianze, ha in realtà rivelato fini e scopi di egemonia e di sottomissione fino alla distorsione dei principi antropologici ancestrali. E di conseguenza si stanno eliminando i valori etici e morali tradizionali. Si è venuta a costituire una sorta di regime dominato dal relativismo, anticamera di un nichilismo che si sta insinuando nella mente e nello spirito dell'uomo, producendo nuovi valori contrapposti a quelli tradizionali. Avanti. È dunque in atto una rivoluzione della cultura etica e morale che fatalmente si esprime in comportamenti che manifestano scopi e obiettivi della vita umana che sono essenzialmente materiali, sopprimendo così valori spirituali come il senso di trascendenza rivolto alla presenza divina, come afferma Monsignor Ravasi, nello spazio, nella storia, nella parola. Su queste basi, per superficialità e incoscienza, si è contagiato il mondo e favorito obiettivi e scopi che hanno impedito di prevedere la realtà che si stava presentando. Sono così venuti a mancare in tutto il mondo, particolarmente nel nostro paese, quei presidi fondamentali utili per gestire le infezioni in modo corretto, responsabile ed efficace, consentendo invece di superare le barriere continentali per diffondersi in tutto il mondo. Avanti. Va infatti sottolineato che l'esplosione dell'infezione, pur con le attenuanti dovute alla sua comparsa improvvisa e inaspettata,
ha messo in evidenza una disdicevole superficialità, oltre che pregresse carenze istituzionali, sia di natura strategica che organizzativa, cioè sul piano politico, così come sotto il profilo dell'assetto sanitario, nonostante gli esempi di gravi epidemie avvenute negli ultimi anni. E così ecco uno squilibrio che l'aggressione virale ha fatto spietatamente emergere. Infatti l'infezione ha pesato molto sull'antico equilibrio dovuto alla mancanza del controllo del territorio a favore di un sistema che da sempre ha privilegiato la centralità dell'ospedale proprio per compensare la mancanza di un assetto territoriale, cioè un'insufficienza dell'assetto territoriale. Avanti. Essenziale si è rivelata infatti la mancanza di una vera e propria rete organizzativa capace di porre la medicina territoriale come baricentro del sistema sanitario. Si è invece creato un assetto sanitario ospedalocentrico con l'ospedale come punto di riferimento immediato. Come conseguenza, adesso afferisce un flusso incontenibile e in parte improprio di cittadini, in gran parte improprio, che scavalcano il proprio medico di base ritenendo di trovare una più efficace risposta nel pronto soccorso ospedaliero. Voglio però sottolineare che qui non è in discussione la competenza medico-scientifica della medicina generale preposta alla sorveglianza sanitaria del territorio, quanto piuttosto è in causa la mancanza di un'organizzazione che, anziché abbandonare a se stessi i medici di medicina generale, li dovrebbe coinvolgere in strutture che possano disporre di mezzi diagnostici e protettivi che consentano loro di rispondere in prima istanza e in modo efficace alle necessità sanitarie dei cittadini. E questo nonostante i tentativi attuati già alcuni anni fa, proprio dall'Università di Torino, di pianificare una medicina territoriale che rappresenti il centro dell'intero assetto sanitario. Avanti. Ripercorrendo la storia di questi ultimi anni, emerge anche un fatto curioso. Il fondatore di Microsoft e filantropo Bill Gates già da anni mette in guardia sui rischi legati a invasioni virali. Infatti, dopo aver avvertito già nel 2015 il mondo sulla probabilità di una pandemia causata da un virus respiratorio, così si espresse nel corso di un TED Talk, che significa Technology Entertainment Design, cioè un'organizzazione privata che gestisce conferenze, si espresse in questo modo: la prossima guerra che ci distruggerà non sarà fatta di armi, ma di batteri. Spendiamo una fortuna in deterrenza nucleare e così poco nella prevenzione contro una pandemia. Eppure un virus oggi sconosciuto potrebbe uccidere nei prossimi anni milioni di persone e causare una perdita finanziaria di 3.000 miliardi in tutto il mondo. Ecco che questa è una previsione incredibile. Allora ci si deve domandare se Bill Gates sia un veggente oppure se abbia delle informazioni esclusive. Avanti. Una ulteriore realtà di enorme gravità che si sta profilando riguarda i riflessi economici. La rapida e difficilmente contenibile diffusione pandemica del virus non ha causato solo uno stato di prostrazione umana dovuta sia alla paura del contagio, sia alla tragedia della perdita di molte vite umane, ma ha coinvolto l'intero scenario vitale del pianeta. Di fatto questa epipandemia che sta sconvolgendo e coinvolgendo tutto il mondo
sta togliendo il respiro all'economia, condizione che si manifesta con caratteri che sono molto diversi tra i vari paesi in relazione alle loro preesistenti e diverse situazioni economico-finanziarie, oltre che ai confusi, tardivi e contraddittori interventi politico-sanitari. Condizioni che si stanno riverberando sui diversi aspetti economici che corrispondono a un ampio e complesso ambito di attività umane che rischiano purtroppo di essere travolte. Avanti. Sotto il profilo umano, le misure di isolamento nel contesto sociale stabilite dalle istituzioni statali e regionali, per quanto utili a frenare la diffusione del contagio, hanno avuto un effetto paralizzante con forti risvolti psicologici che hanno destabilizzato gli aspetti intimi della vita umana e sconvolto molti costrutti tradizionalmente radicati nella nostra mente, fra questi la stessa idea di convivenza, gli equilibri della vita pubblica e privata su cui si fondano o si dovrebbero fondare le comunità in cui viviamo. Di conseguenza sono cambiati i comportamenti, gli stili di vita, i rapporti individuali e collettivi, che altro non sono che il traslato concreto della concezione filosofica della vita e dei suoi significati che ciascuno trae dall'esperienza del vivere. Avanti. Va inoltre considerato che le informazioni che vengono diffuse dai media, così anche come dai comitati scientifici nazionali e internazionali, appaiono piuttosto improvvisate, poco veritiere, in quanto contraddittorie. E di queste ultime settimane il rapporto dell'OMS tramite il Global Health Statistics 2021, che ogni anno raccoglie i principali dati sanitari mondiali, secondo il quale il calcolo dei morti globali, come accennava già prima il professor Guarnero, per Covid-19 nel 2020 ammonterebbe a oltre 3 milioni, anziché all'1,2, come risulta invece dalle segnalazioni dei vari centri di comunicazione internazionali, il che dimostra che gli stati, così come le diverse regioni, per rimanere nei nostri confini, utilizzano criteri di analisi e di calcolo sui vari aspetti della pandemia che devono essere rivisti. Avanti. Inoltre, pur senza volere cedere all'idea dell'esistenza di un complottismo arbitrario, non è tuttavia possibile ignorare le notizie, sempre più numerose e aggiornate, le quali tendono a riferire il pandemico contagio del Covid-19 non a una naturale zoonosi dovuta, cioè al passaggio di un contagio diretto tra animale e uomo, ma piuttosto a una elaborazione della patogenicità del virus creata in un laboratorio scientifico. Così indicherebbero testimonianze di illustri scienziati e anche premi Nobel, non dimentichiamo Luc Montagnier, anche se contrastati da pareri opposti di molti scienziati. Ma non deve sorprendere il fatto che la posizione di questi ultimi, come già successo più volte in passato, possa essere un adattamento per assecondare strategie di comodo esterne. Avanti. D'altra parte, questa è anche l'opinione espressa proprio in queste ultime settimane da ben 18 virologi che lavorano nei principali centri scientifici statunitensi, che hanno firmato una lettera inviata all'autorevole rivista Science per contestare l'ipotesi, peraltro accreditata anche dall'OMS, secondo cui la pandemia da Covid-19 sarebbe originata dal contagio animale verso l'uomo, accreditando invece l'ipotesi di un rilascio accidentale da un laboratorio. Anche questo fenomeno che avviene non di rado. Prossima. Resta il fatto che la possibilità
di ingegnerizzare un virus e delle conseguenze della sua diffusione nel contesto umano non può restare un elemento sconveniente da affrontare politicamente. I numerosi elementi di carattere biogeopolitico e di valore scientifico relativi alle caratteristiche strutturali di questo Covid-19, come è stato dimostrato, impongono un giudizio per quanto prudente sull'intero fenomeno che sta sconvolgendo il mondo intero e non consente, anche sotto il profilo bioetico, oltre che morale, di evitare che l'attenzione si rivolga a una valutazione di ipotesi, peraltro non irrealistiche. Avanti. In conclusione, l'esperienza di questa epipandemia impone un'attenta riflessione rivolta alle diverse istituzioni competenti per una profonda revisione degli schemi organizzativi, per una ridefinizione di obiettivi, per correggere i difetti, le carenze che affliggono i diversi ambiti della vita civile, sociale, sanitaria ed economica. In sostanza, si rende necessaria una nuova cultura che consenta di rivedere i significati e i valori etici e morali della nostra vita. Questo compito spetta, anche se non solo, ma in particolare alla politica, poiché essa è l'organismo generale principale in quanto responsabile delle decisioni e degli indirizzi che fanno da guida alla società e che si riverberano su tutte le attività. Avanti. Infine, un'altra attenta riflessione occorre fare riguardo all'attuale imperante sistema di globalizzazione, come già sostiene il pontefice nella Fratelli Tutti. Sistema che ha favorito lo sviluppo di un mondo massificato, come dice il Papa, e facilitato connessioni internazionali fra gli Stati, favorendo così la diffusione di una nuova cultura dell'esistenza che include gli aspetti sociali, economici ed etici, ma che purtroppo lascia penetrare anche tutto ciò che può imbrattare il mondo. Ringrazio per l'attenzione.